Parte da natura, si fa nella piazza, ghetto come cultura Metto parte, qua da regola d'arte, P.A.R.T. arte Direttamente da Pioltello, canto queste rime come le canzoni un menestrello Con la cassa in mano a regola d'arte, scherzi P.A.R.T., scherzi a parte Come funziona, nuovo fardello, lo sai che qui stona Chi si intona, picchia tipo martello, freestyle Come funziona, chi ha paura di fare freestyle nella cerchia Qui è cultura, tipo come se voglio fermarmi a restare Ogni pensiero ma voglio ricollegare, quello che è andato perso da mancare Tipo come se fosse da risegnare, punto